Ciao a tutti, io mi chiamo Lucas e siamo qui per dare sequenza allo studio del programma Vieni Seguimi. Studieremo oggi seconda re nel capitolo 2 fino al capitolo 7, ok? Studieremo la fine del ministero del profeta Elia e l'inizio, praticamente tutto il ministero del profeta Eliseo, ok? Il contesto storico, come lo sappiamo, dopo la morte di Salomone, il regno si è diviso, ok? Abbiamo il regno del nord Israele con 10 tribù e il regno del sud con 2 tribù che si chiama il regno di Giuda. Okay? Il popolo qui è in guerra con la Siria e proprio in questo contesto che si svolge il ministero del profeta Eliseo, quindi vedremo le sue opere, i suoi miracoli, i miracoli che ha compiuto qui. Va bene? Il manuale di Vieni Seguimi ci invita a guardare sempre Cristo, Gesù Cristo, in questi miracoli. Quindi è quello che cercheremo di fare al massimo qui, riconoscere il nostro Salvatore e Redentore in queste scritture di oggi. Va bene? Allora andiamo subito alle scritture qui. Qui siamo nel capitolo 2 di Seconda Re. Leggiamo insieme all'inizio di questo capitolo che Elia e Eliseo camminano verso il Giordano e passano per Gilgal, Betel e Gericò, passano per 3 città e ogni tappa, ok? Ogni volta che si fermano, Elia prova a lasciare dietro il suo discepolo Eliseo e ogni volta Eliseo risponde con la stessa determinazione. Quindi vediamo qui nel versetto 2, 4 e 6 che Elia cerca sempre di fermare Eliseo, dicendo: fermati qui, ti prego. E Eliseo risponde sempre, poiché l'Eterno risponde sempre così: come è vero che l'Eterno vive e che vive l'anima tua, io non ti lascerò. Risponde sempre così in questi 3 versetti qua. Va bene? E lo dice 3 volte. Ok? Eliseo non sta seguendo Elia per curiosità, ok? Non è per abitudine che sta seguendo. Lo sta seguendo per scelta, ok? È la sua scelta. È consapevole che è un contesto difficile, guerra, fame, e nonostante tutto Eliseo decide di seguire sempre il profeta Elia e sceglie di restare fino alla fine. No? E sarà proprio questa scelta a diventare la condizione della benedizione che riceverà di conseguenza, no? Appena leggiamo qui. Nel versetto 8, okay? C'è il primo miracolo, okay? Che possiamo trovare qui nelle scritture di questa settimana. Vorrei leggere insieme a voi. No? Allora Elia prese il suo mantello, lo rotolò e percosse le acque, le quali si divisero di qua e di là, tanto che passarono ambedue a piedi asciutti qui. Il Giordano che si apre, ok? È già successo in passato col profeta Giosuè, ok? È lo stesso fiume che Giosuè ha attraversato quando Israele entrò nella terra promessa. Ed è lo stesso fiume in cui secoli dopo, okay, Giovanni battezzerà Gesù Cristo. E nelle scritture troviamo che il Giordano è sempre un punto di passaggio, ok? Un punto in cui le persone cambiano da una condizione a un'altra, dall'alleanza a una missione. Okay? Ed è proprio qui, su questo fiume, che Eliseo fa la sua richiesta. Okay? Quindi leggiamo qua nel versetto 9 e 10, dice così: e passati che furono, Elia disse a Eliseo: chiedi quello che vuoi che io faccia per te, prima che io ti sia tolto. Quindi Elia sapeva già che andrebbe da qualche parte, no? E Eliseo rispose: ti prego, mi sia data una parte doppia del tuo spirito. Una curiosità breve, ok? Alcune persone credono che Elia ha compiuto 14 miracoli, ok? 14 prodigi. E se usiamo,
ok? La stessa misura per definire che Elia ha compiuto 14 miracoli. Quando leggiamo il ministero di Eliseo, seguendo la stessa regola, no? Riusciamo a trovare 28 miracoli. Se abbassiamo, ok? O se saliamo gli standard per decidere cosa è un miracolo o meno, Elia ha compiuto 7 e Eliseo 14, o Elia ha compiuto 8 e Eliseo 16. Eliseo compie sempre il doppio qui, ok? È solo una curiosità, va bene? E nella legge di Israele, ok? Salendo, cambiando un pochettino dalla curiosità a quello che è dottrina, nella legge di Israele la parte doppia era il diritto, ok, del figlio maggiore. Se lo troviamo in Deuteronomio nel versetto 21, nel capitolo 21, versetto 17. E non era un privilegio a caso, ok? Era l'eredità di chi doveva portare avanti la responsabilità della famiglia. E Eliseo non sta chiedendo di fare cose più spettacolari o di compiere più miracoli del suo maestro, lo possiamo definire così, no? Sta chiedendo di essere il suo vero erede qui. Sta chiedendo: voglio essere il tuo erede, voglio portare avanti il tuo, la tua storia, ok? Portare avanti i tuoi insegnamenti. Mi piace molto, no? Questa parte, no? E Eliseo sta chiedendo di ricevere ciò che gli serve per portare avanti da solo tutto il lavoro che Elia sta per lasciare qui, va bene? E le condizioni che Elia mette è una condizione che vale anche per noi, ok? Per noi oggi. E la condizione che mette è: se tu mi vedi, ok? Se leggiamo qui, nel versetto 10, Elia disse: tu domandi una cosa difficile, non di meno, se tu mi vedi quando io ti sarò rapito, ti sarà dato quello che chiedi, ma se non mi vedi, non ti sarà dato. E qui è un principio che di per sé la porta della benedizione, ok? È la porta della benedizione. Avere la capacità di riconoscere, ok? La capacità spirituale di vedere le cose, di riconoscere quando Dio agisce. E è questo che porta alla benedizione, va bene? E torneremo su questo tra poco, perché è lo stesso principio del capitolo 6 della lezione di oggi. Poi leggiamo nel versetto 11-12, ok? E mentre essi continuavano a camminare, discorrendo assieme, ecco, un carro di fuoco e dei cavalli di fuoco che li separarono l'uno dall'altro, ed Elia salì al cielo in un turbine. Ed Eliseo lo vide e si mise a gridare: Padre mio, caro di Israele e le sue cavallerie. Poi non le vide più. E afferrate le proprie vesti, le strappò in 2 pezzi. Eliseo vide, ok? Allora raccoglie il mantello caduto, torna al Giordano e ripete lo stesso gesto del suo maestro, ok? E preso il mantello che era caduto di dosso ad Elia, percorse le acque e disse: dove è l'Eterno, l'Iddio di Elia? E quando anche egli ebbe percorso le acque, questi si divisero di qua e di là. Ed Eliseo passò. Il primo miracolo di Eliseo. Qui, ok? E guarda bene la domanda, ok, di Eliseu. Eliseu non chiede dove è il potere di Elia, chiede dove è l'Eterno. Il mantello da solo non conteneva niente. Il mantello non ha potere, ok? I manuali della Chiesa spiegano proprio questo. Non era il mantello a dare potere e autorità, ma ciò che rappresentavano, cioè l'autorità che viene da Dio. Per questo ancora oggi, quando parliamo della chiamata di un dirigente della Chiesa, per esempio, quando un nuovo profeta riceve la sua chiamata, usiamo la parola mantello, va bene? I discepoli dei profeti vedono Eliseu attraversare
e capiscono subito che cosa è successo. Quindi, qua, quando Eliseo, ok? Quando i discepoli dei profeti che stavano a Gericò, di fronte al Giordano, ebbero visto Eliseo, dissero: lo spirito di Elia si è posato sopra Eliseo. E egli si fecero incontro, si inchinarono fino a terra davanti a lui. Sai, mi piace sempre pensare, no? Quando, per esempio, recentemente alla conferenza generale abbiamo sostenuto il profeta Oaks, e mi ricordo che quando mi sono alzato e quando ho alzato la mano, la sensazione che mi è venuta era: lui è veramente un profeta chiamato da Dio. E mi ricorderò sempre di questa esperienza, perché la prima volta che mi era successo è successo con il profeta Nelson, la prima volta che ho sentito così forte, no? Quando sono tornato in chiesa, il profeta Monson era il profeta in quel momento. E sapevo che lui era un profeta perché le persone dicevano che lui era un profeta, no? Ma la prima volta che ho sentito la testimonianza che c'è veramente un profeta qui è stato quando ho sostenuto il profeta Nelson, e poi avere di nuovo la stessa sensazione, la stessa esperienza con il profeta Oaks mi ha fatto piangere veramente, no? E vedere che anche in quel momento le persone lì erano capaci di vedere il mantello, lo spirito di Elia che si era posato sopra Eliseo. E non era solo il mantello, ma c'era qualcosa di diverso in lui, sai, una luce diversa. Ok, dai, ora andiamo avanti qui. Adesso c'è una cosa che è importante da notare, va bene? Ed è proprio ciò che insegna lo schema di questa settimana di Vieni Seguimi. Il compito principale di un profeta è insegnare e rendere testimonianza del Salvatore Gesù Cristo, eppure delle parole di Eliseo su Cristo. Le scritture ci hanno lasciato molto poco, quindi non ci sono insegnamenti, ci sono pochissimi insegnamenti del profeta Eliseo riguardo a Gesù Cristo qui. Quindi l'invito di questa settimana è cercare Cristo tramite le opere del profeta Eliseo in questo momento, ok? Vediamo qui che Eliseo compie alcuni miracoli. Il primo miracolo è quando, alcuni dei miracoli, no? Il primo abbiamo visto poco fa che era aprire le acque. Alcuni è quando fa risorgere il figlio della Sunamita, quando moltiplica i pani per isfamare 100 uomini, e quando guarisce un lebbroso. E il punto è questo: anche senza le parole di Eliseo su Cristo abbiamo il suo ministero come testimonianza viva di Gesù Cristo. Ogni miracolo di Eliseo, infatti, anticipa qualcosa che Gesù Cristo farà secoli dopo. Nello stesso modo, no? Un morto che torna alla vita, proprio come farà il Signore con il figlio della vedova di Nain, quando possiamo leggere nel capitolo 7 di Luca, dai versetti 11 al 16. Quando una folla è sfamata con poco cibo, no? Lo fa con il Signore, come farà con il Signore con i pani e con i pesci, in Giovanni, nel capitolo 6, dal versetto 1 a 13. Un lebbroso guarito, come faranno anche i 10 lebbrosi guariti da Cristo, in Luca, nel capitolo 17. Eliseo non stava solo facendo cose impressionanti qui, stava forse, senza saperlo del tutto, mostrando in anticipo il volto del Messia che sarebbe venuto, del Salvatore, del Gesù Cristo. È lo stesso potere del Signore di dare vita, di nutrire, di guarire, la stessa fonte, secoli prima che Cristo nascesse. E questo cambia il modo in cui guardiamo la nostra vita. Okay? Quante volte in mezzo a un problema
ok? Un problema piccolo, un problema grosso della vita di tutti i giorni, ok? Il Signore manda un piccolo miracolo che, se ci facciamo caso, in realtà ci sta parlando di Cristo, ci sta facendo vedere Cristo, la mano di Dio nella nostra vita, il suo sacrificio espiatorio, le benedizioni che abbiamo grazie all'espiazione di Gesù Cristo. Quindi possiamo fare come il profeta, no, l'apostolo Paolo nella sua lettera ai Corinzi, quando dice che l'unica cosa che vuole vedere, ok, delle persone, o sapere delle persone, è Cristo, e Cristo crocifisso. È l'invito di questa settimana, no? Di guardare a Cristo nei miracoli, nel ministero, guardare Cristo nelle opere e avere sempre Cristo in mente. Quindi, avendo Cristo in mente, ok? Andiamo alle scritture. Leggiamo il capitolo 5 adesso di Seconda Re, ok? Abbiamo da studiare pure il capitolo 3 e 4, va bene? Ma per i video qui ho deciso di saltare al 5 così non faccio un video molto lungo, va bene? Quindi vi invito a leggere gli altri capitoli perché ci sono miracoli in quei capitoli, ok? Quindi andiamo qui. Siamo qui nel capitolo 5 e Naaman, si dice Naaman in italiano, spero, ok? Naaman è il comandante dell'esercito Siro, un uomo potente, pieno di onori, ok? Ma malato di lebbra. E la sua guarigione comincia nel modo più improbabile, okay? Con la voce di una bambina israelita, prigioniera in casa sua, che dice alla sua padrona, nel versetto 3, ok? Ed ela disse alla sua padrona: oh, se il mio signore potesse presentarsi al profeta che è a Samaria, lui lo libererebbe dalla sua lebbra. Quindi, Naaman arriva alla porta del profeta Eliseo, ok? E arriva con cavalli, carri, argento, oro, vestiti preziosi, come un comandante. E tutto quello che il potere umano può offrire. Okay? Ed Eliseo non esce nemmeno ad incontrarlo. Per Eliseo non importa chi è lui, no? Non importa i suoi onori, le sue ricchezze, niente. Come risponde il profeta Eliseo qui? Gli manda un messaggero ed Eliseo gli invia un messo a dirgli: va, lavati 7 volte nel Giordano, la tua carne tornerà sana e tu sarai puro. Vediamo come Naaman reagisce qui. Okay? Naaman si arrabbia. Si arrabbia perché si aspettava qualcosa di impressionante, immagino. No? Qualcosa degno del suo grado. Era un comandante, aveva carri, cavalli, oro, argento. Non aspettava un bagno in un fiume qualsiasi. Quando a Damasco, ok? Più fiumi, e fiumi più belli in paragone al Giordano. Il Giordano non è un fiume molto bello, l'ho visto di persona, che ovviamente è diverso da quei tempi, ma non è così molto bello. E qui intervengono i suoi servitori, perché si era arrabbiato Naaman, ok? Nel versetto 11 dice: Naaman si adirò e se ne andò dicendo: ecco, io pensavo egli uscirà senza dubbio incontro a me, si fermerà là, invocherà il nome dell'Eterno, del suo Dio, e non dice del mio Dio, del nostro Dio, non dice del suo Dio, agiterà la mano sulla parte malata e guarirà il lebbroso. I fiumi di Damasco, l'Abam e il Farpar, non sono forse migliori di tutte le acque di Israele? Non posso io lavarmi
in quelli ed essere mandato, e voltatosi se ne andò infuriato. Quindi leggiamo qui cosa dice i servi di Naaman a lui, affinché lui possa cambiare idea in questo momento, no? Ma nel versetto 13 così: ma i suoi servi gli si accostarono per parlargli, gli dissero: Padre mio, se il profeta ti avesse ordinato una qualcosa difficile, non l'avresti tu fatta? Quanto più ora che egli ti ha detto: lavati e sarai mandato. Quante volte, no? L'invito del Signore ci sembra così semplice da urtare il nostro orgoglio. Quante volte? Pentimento, battesimo, fedeltà nelle piccole cose, non offendere i nostri familiari, i nostri amici, i nostri cari. Sono cose semplici. Che Dio ci chiede e noi non facciamo. Quando ci chiede una cosa grossa, tipo vai 2 anni in missione o devi ministrare 100% questo mese, quello lì i membri non lo fanno, quindi non mi scherzo, ok? Cose difficili, ci sentiamo, no, questo è per me, devo farlo, lo faccio senza problemi. Ma quando ci chiede una cosa semplice, noi, no, non è per me quello. È il modo come agiamo. E agiamo molto spesso così, ok? Molto spesso. Vogliamo, senza dirlo apertamente, qualcosa che ci faccia sentire all'altezza della nostra immagine di noi stessi. Ma il modo di agire di Dio, okay? Dal Giordano di Naaman fino alle acque del battesimo, è sempre lo stesso. Un'alleanza semplice, umile, aperta a chiunque abbia abbastanza fede da abbassarsi. Naaman si abbassa, si tuffa 7 volte e, leggendo il versetto 15 qui, vediamo quello che succede. Poi tornò con tutto il suo seguito dall'uomo di Dio, andò a presentarsi davanti a lui e disse: ecco, io riconosco adesso che non v'è alcun Dio in tutta la terra, fuorché in Israele, ed ora ti prego, accetta un regalo dal tuo servo. La guarigione fisica diventa una conversione spirituale qui. Ed è forse uno degli esempi più belli delle scritture, no? Su che cosa è il pentimento. Non un evento spettacolare, no? Ma un'umiltà che accetta l'invito semplice del Signore e ne esce davvero come un nuovo bambino qui, okay? Esce come una nuova persona. È molto bello vedere come la guarigione fisica, ok? Un miracolo del profeta. Il profeta dice: vai e fai quello. Un altro miracolo per me personalmente è che quell'uomo, nonostante la rabbia, l'orgoglio, ha ascoltato una bambina che era una prigioniera e poi i suoi servitori, sai? Mi fa ricordare molto di Salomone qui all'inizio. Salomone quando muore, ok? Delle storie di Salomone, i figli di Salomone, il figlio Geroboamo, no, Roboamo, ok? Riceve dei consigli e uno dei consigli degli anziani era che se lui dasse ascolto a quel popolo, ai suoi servitori, quel popolo gli sarebbe servitore per sempre. Quindi penso che Naaman qui era un capo che ascoltava i consigli dei suoi servitori, della prigioniera pure, ascoltava le persone. E forse perché era disperato dalla malattia, forse perché era una brava persona, può darsi pure, perché ci sono vari modi, ma come ho deciso di seguire il consiglio di Paolo, di vedere Cristo e Cristo crocifisso in ogni persona, preferisco pensare che lui era una brava persona, che ascoltava tutti quanti, non perché era in quelle condizioni.
Allora, andiamo avanti. Ok, andiamo al capitolo 6 e così concludiamo. Ok, siamo qui nel capitolo 6. Ok, Samaria è circondata. Ok, e Samaria era in Israele. È circondata qui. Il re di Síria manda un esercito intero, cavalli, carri, soldati, solo per catturare un profeta che, secondo i suoi consiglieri, conosce persino i suoi pensieri più segreti. I giovani servitori, un profeta che... Il profeta Eliseo per me è uno degli esempi più potenti, no? Delle scritture. È un uomo che purtroppo non ci sono i suoi insegnamenti, che credo che ha insegnato molto, molto riguardo Dio, riguardo Gesù Cristo, la seconda venuta. Un giorno avremo la possibilità di chiedere a lui. I giovani servitori di Eliseo si sveglia, no? E esce di casa e vede la città circondata. Se leggiamo qui nel versetto 15, così, ok? I servitori dell'uomo di Dio, guarda come viene riferito, no? Chiamato Eliseo qui. Uomo di Dio. Alzatosi di buon mattino, esce fuori ed ecco che un gran numero di soldati con cavalli e carri accerchiava la città. E il servo disse all'uomo di Dio: Ah, Signor mio, come faremo? E gli rispose: Non temere, perché quelli che sono con noi sono più numerosi di quelli che sono con loro. Ed Eliseo pregò: O Eterno, ti prego, apri gli occhi affinché veda. Ed Eterno apri gli occhi del servo, che vide a un tratto il monte pieno di cavalli e di carri di fuoco intorno ad Eliseo. E qui la domanda, no? Del versetto 15, che facciamo anche noi ogni volta che i problemi della vita ci sembrano più grandi di noi. Cosa faremo? Che la risposta di Eliseo è una delle più citate di tutto l'Antico Testamento, no? Non temere, poiché quelli che sono con noi sono più numerosi di quelli che sono con loro. Nel versetto 16, poi Eliseo prega, ok? Non per essere salvato, lui, ma per aprire gli occhi del suo servitore. E nel versetto 17 dice così: Ed Eliseo pregò: O Eterno, ti prego, apri gli occhi affinché veda. Affinché veda. Bene? Okay. Ti ricordi della condizione posta? Ok? Vi ricordate, no? Della condizione posta di Eliseo al Giordano? Se tu mi vedi, è lo stesso principio ripetuto qui per qualcun altro. Il potere di Dio non cambia in base a quello che succede intorno a noi. Cambia la nostra capacità di vederlo, quello che cambia, no? L'esercito celeste era già lì, anche prima della preghiera, ok? E non serviva che Dio lo mandasse, serviva solo che il servo aprisse gli occhi. E il presidente Eyring ha insegnato che, proprio come per quei giovani servitori, quelli che sono dalla nostra parte sono più numerosi di quelli che vediamo dall'altra parte, e che alcuni di loro non si possono vedere con gli occhi mortali. E che cosa cambierebbe, no, nella nostra vita se oggi chiedesse al Signore la stessa cosa che Eliseo chiese per il suo servitore? Non che il pericolo sparisca, no? Non che le difficoltà vadano via, niente, ma che i nostri occhi si aprano affinché siamo capaci di vedere la mano di Dio qui. E vorrei concludere la lezione proprio qui, ok? Vorrei invitarvi a leggere le scritture, a approfondire i vostri studi personali, va bene? E torniamo, no? Torniamo alla domanda con cui abbiamo iniziato. 14 miracoli, 28 miracoli. Un rapporto che le scritture ci lasciano senza dirlo apertamente. Ok? Sono 28 miracoli qui. E che cosa significa ricevere una parte doppia di un potere che non è mai stato di Elia, un potere di Dio?
cosa significa per noi avere fede abbastanza per vedere la mano di Dio, di riconoscere i miracoli che succedono ogni giorno attorno a noi. E questo è l'invito di Vieni Seguimi di questa settimana. Ok? Vedere a Cristo crocifisso, vedere il nostro Salvatore e Redentore. E vi lascio questo video, questa lezione, nel sacro nome di Gesù Cristo. Amen.